Dio vi benedica, benvenuti a questo corso di introduzione all'ermeneutica. Oggi avremo la nostra prima lezione, ci prenderemo nel trascorso di queste settimane del tempo per poter andare a studiare uno degli argomenti che ci può aiutare per essere uno strumento utile nello studio della parola di Dio. Vi do il benvenuto a tutti e vi invito in questo momento a fare una preghiera al nostro Signore e chiedendo a Lui la sapienza, la conoscenza, l'intendimento da parte da Dio che riceviamo tutto questo e solo per la sua grazia che riusciamo oggi a avere accesso alla sua parola. Allora ringraziamo il Signore e chiediamogli la direzione di questo momento. Signor Gesù, Padre Santo, ti ringraziamo, Signore, per questa opportunità che ci dai, Signore, di poter essere nella tua presenza, di poter avvicinarci alla tua parola per conoscere, per comprendere, per capire, Signore, tutto quello che tu hai lasciato a noi. Aiutaci, Signore, dacci il discernimento e l'intendimento, Signore, di poter capire, Signore, come vuoi tu che noi ci accostiamo alla tua parola. Guida la nostra vita, Signore, nel nome di Gesù. Amen. Bene, fratelli miei. E oggi cercheremo di fare l'introduzione a questo argomento e cercheremo di vedere che cosa ci può portare e, e cercheremo anche di dare inizio a questo che è una delle tematiche più, più belle che io penso che ogni studente oggi possa ricevere per poter avvicinarsi con fiducia al nostro Signore attraverso la sua parola. Allora vi comincio a condividere adesso delle slide che ho preparato per poter seguire questa lezione, la introduzione all'ermeneutica biblica. L'ermeneutica, la scienza e l'arte di interpretare correttamente le scritture. E ho preparato due versetti per questa introduzione. Il primo si trova in Atti, il capitolo 17, il verso 11, dice: Ora questi erano di sentimenti più nobili di quelli di Tessalonica, perché ricevettero la parola con ogni premura. E guardate bene cosa dice riguardo alla chiesa di Berea: esaminando ogni giorno le scritture per vedere se le cose stavano così. Questo dovrebbe essere l'atteggiamento di ogni cristiano, riuscire a ricevere la parola con premura, ma allo stesso tempo avere l'impegno di esaminare ogni giorno nelle scritture se tutto quello che ci viene detto dal pulpito, da una predicazione, da una conferenza, è conforme alle scritture. E il secondo versetto a cui voglio fare riferimento è quello che potete vedere. Seconda di Timoteo, capitolo 2, verso 15, dice: E studiate di comparire degno dell'approvazione davanti a Dio come operaio che non ha di chi vergognarsi, maneggiando rettamente la parola della verità. Ogni credente dovrebbe essere in grado di maneggiare rettamente la parola di Dio e per questo il bisogno di corsi come questo che stiamo intraprendendo nel dia di oggi. Allora, andiamo avanti e cercherò di farvi delle immagini, cercherò anche di poter riuscire a seguire con degli esempi pratici questo insegnamento. Come credenti, noi abbiamo bisogno di essere fedeli alla parola di Dio e siamo tenuti ad imparare delle regole di interpretazione per svolgere efficacemente questo ministero al quale Dio ci ha chiamati per usare bene la parola della verità, come abbiamo visto nei versi. E sebbene sia vero che lo Spirito Santo sia la nostra guida, il nostro maestro, ci sono ancora alcuni passaggi che per noi lettori della Bibbia risultano difficili di comprendere e mi viene a mente la domanda che fece Filippo all'Etiope quando lo trovò
nel deserto. Atti capitolo 8 dice de che Filippo si avvicinò all'Etiope e gli disse, capisce quello che stai leggendo? Questa è la domanda che dovremmo porci ogni volta che ci accostiamo alle scritture, capire quello che stiamo leggendo. Allora, noi dobbiamo porci questa domanda perché una lettura efficace e una corretta interpretazione si ottengono quando ne comprendiamo il significato originale, quando riusciamo a applicare questo significato iniziale alle nostre vite oggi. Voglio condividere allora questa slide che ci aiuta un po'. Ora è possibile conoscere questo significato originale di ciò che dice la Bibbia? Lo metto come domanda fondamentale e noi ammettiamo che non sempre sia facile di farlo a prima vista, piuttosto richiede una interpretazione corretta di ciò che l'autore intendeva. Quindi, possiamo interpretare correttamente questi testi biblici? Possiamo affermare che la Bibbia è stata scritta in contesti diversi, ad esempio ci sono questi contesti storici, geografici, culturali che sono estranei a noi, alla nostra cultura oggi e sulla base di questi contesti noi dobbiamo comprendere le circostanze che hanno circondato gli eventi e questo si ottiene attraverso questo strumento che è l'ermeneutica. C'è questo contesto storico, contesto culturale, contesto geografico e quel significato originale. E allora andiamo a vedere come la Bibbia sia un libro unico. Sono molti aspetti ed è eccezionale perché la Bibbia ha una doppia paternità. In altre parole, Dio è l'autore della Bibbia, ma allo stesso tempo anche gli uomini ne sono gli autori. Infatti, la Bibbia è stata scritta per circa 40 autori in un arco di tempo di 1500 anni e ogni autore ha espresso i propri sentimenti nel proprio tempo. Ognuno aveva i propri limiti, aveva anche le proprie imperfezioni. Allora, da questo punto di vista possiamo dire che la Bibbia è un libro profondamente umano. Perché? Perché è stato scritto dai uomini di ogni ceto sociale. Tra loro c'erano un principe, c'era anche un povero, c'era un uomo di grande intelletto e un altro molto semplice. Ad esempio, di Luca ci dice la scrittura di che lui era un medico e lui scrisse in un greco classico, quasi meraviglioso, in una epoca in cui parlare il greco con koiné era molto popolare, ma abbiamo allo stesso tempo un Simon Pietro che era un pescatore. Lui scrisse qualcosa in greco, ma il suo greco non era altrettanto buono. Ma Dio si servì di entrambi e permise loro di esprimere i propri pensieri ed emozioni, eppure attraverso quel metodo lo Spirito Santo di Dio dominò a tal punto che Dio disse esattamente ciò che voleva dire. Questa è la meraviglia della Bibbia. Dall'altro canto, la Bibbia sempre l'abbiamo ritenuta un libro divino. Perché? Perché circa 2500 volte Dio ripete la parola così dice il Signore, oppure la parola del Signore è venuta su di me, oppure così dice l'Eterno. Allora Dio ha chiarito che parlava attraverso di questo libro. È un libro che può comunicarti la vita. Puoi diventare figlio di Dio. C'è questo versetto che dice, essendo stati rigenerati non da seme corruttibile, ma incorruttibile mediante la parola di Dio vivente. Allora la Bibbia è la comunicazione tra Dio e l'umanità. Noi oggi allora possiamo fare delle osservazioni preliminari prima di entrare nell'argomento e che per ogni studente o insegnante della Bibbia ci sono due domande di grande importanza. La prima è cosa dice la Bibbia su un determinato argomento e la seconda è cosa intende dire la Bibbia quando lo dice. La risposta alla prima domanda può essere trovata studiando attentamente la Bibbia oppure facendo delle ricerche ai libri di riferimenti indicati
oppure facendo entrambe le cose. Ma la seconda domanda può trovare una risposta parziale quando noi leggiamo il testo biblico in una delle versioni più recenti. Infatti, i traduttori si sono impegnati in rendere il testo chiaro e accessibile anche ai lettori con una formazione accademica limitata. Ciò nonostante, il significato di alcuni passaggi può risultare ancora difficile per una serie di ragioni. Pertanto, questa seconda domanda è la più importante delle due. Il campo di studio chiamato interpretazione biblica si occupa proprio del significato del testo biblico e questa interpretazione biblica viene chiamata ermeneutica. E allora andiamo già a cominciare a vedere cosa è l'ermeneutica. L'ermeneutica come definizione, questo termine deriva dal greco ermenia, che a sua volta deriva dal verbo ermeneo, che significa interpretare, significare o tradurre. La etimologia di questa parola perché Erme, perché il termine deriva dal nome Hermes, che era una divinità greca il cui ruolo era quello di messaggero degli dei. Era colui che interpretava la volontà degli dei alla umanità e ne comunicava il suo disegno. Al tempo del primo secolo l'Imperio Romano governava e l'equivalente all'Hermes dei Greci era Mercurio per i Romani. Allora noi troviamo un testo molto interessante. Atti capitolo 14, il verso 11 e 12 dice che la folla, veduto ciò che aveva fatto Paolo, alzò la voce dicendo in lingua licanoica, gli dei hanno preso una forma umana e sono scesi fino a noi e chiamavano a Barnaba Giove e a Paolo Mercurio, perché era lui che ne teneva il discorso. Qua vediamo come nel contesto storico, quando loro vedono che gli apostoli e Paolo e Barnaba stanno predicando, fanno dei miracoli, il pensiero viene subito, Barnaba è Giove e Paolo, siccome era colui che stava portando il messaggio, allora lo chiamano Mercurio, che era l'equivalente a Hermes. E allora l'armeneutica è quindi la scienza e l'arte dell'interpretazione. Non è solo scienza, ma scienza e arte. Questa scienza-arte si applica a varie discipline del sapere, come la filosofia, il diritto e così via. Anzi, noi oggi nel nostro linguaggio usiamo regole dell'ermeneutica perché quando noi parliamo con altre persone nel nostro linguaggio ci sono momenti in cui noi sappiamo che di fronte a una risposta dobbiamo rispondere in qualche maniera. Chi lo ha detto? Inconsapevolmente sappiamo che queste regole ci sono e allora noi le usiamo, interpretiamo quello che ci viene detto. L'ermeneutica allora copre diverse aree, ma noi ci centreremo nell'ermeneutica biblica, ovvero la scienza di interpretare la Bibbia. E lo scopo dell'ermeneutica è di fornirci strumenti, principi e regole per la corretta interpretazione della scrittura al fine di scoprire il significato originale. Pertanto, chiunque voglia studiare la Bibbia e interpretarla correttamente deve seguire questi principi e regole. Andiamo a vedere alcuni di questi. C'è questo esempio che voglio condividervi per metterlo un po' più chiaro al giorno di oggi, in una maniera in cui noi possiamo capirlo. In pasticceria ogni dolce ha una ricetta. Ci sono passaggi che devono essere seguiti in un ordine indicato, avendo cura di fare tutto secondo le misure e il procedimento insegnato per ottenere un risultato ottimale. Mettiamo a caso di che se io ho tutti gli ingredienti o la ricetta, ma non seguo i passaggi e aggiungo le cose quando mi sembra a me, nel momento che io voglio, non otterrò il risultato desiderato. E lo stesso vale per lo studio della parola di Dio. L'ermeneutica mi fornisce gli strumenti e i passi da seguire per giungere a una corretta interpretazione delle scritture. Se al contrario cerco di fare le cose a modo mio, non potrò garantire un buon risultato e avrò un'interpretazione
non conforme alla parola di Dio. Allora la ermeneutica è una scienza e un'arte. Perché? Perché è una scienza. È una scienza perché si basa su un metodo di regole. Noi abbiamo diverse fasi per riuscire a analizzare il testo biblico. La prima fase è l'osservazione. Noi ci dovremmo chiedere cosa dice questo brano, leggere attentamente il testo e, prendere delle note di ciò che si guarda, chi lo ha scritto, cosa ha scritto, quando lo ha scritto, dove, come o perché. Ci sono diverse motivazioni. Questo, questa prima fase ci prenderà molto tempo. È una cosa in cui dobbiamo allenarci perché oggi noi tante volte che cosa facciamo? Noi prendiamo la Bibbia, vogliamo che Dio ci parli, la apriamo a caso su qualsiasi parte, prendiamo un versetto, leggiamo e pensiamo di che già con questo Dio ci ha parlato, ma lo scrittore voleva che noi capissimo in quale contesto o per quale motivazione questo ci aiuterà a prendere più ricchezza di quello che voleva intendere sia l'autore sia Dio. Allora entriamo in quella fase 2. La fase 2 è l'interpretazione. Allora ci chiederemo dopo di averci preso del tempo per aver chiesto al brano in quel momento di osservazione. Ora, nella seconda fase di interpretazione, chiederemo al brano cosa significa, il che vuol dire che esamineremo il contesto, esploreremo le parole chiave per cercare di capire l'intento dell'autore e finalmente arriveremo a quello che di solito noi facciamo, la applicazione. In questa terza fase di applicazione e dove io mi chiedo come dovrei vivere secondo questo brano e dove porto la Bibbia da quando l'hanno scritta a una praticità di oggi per me, per la mia vita. Allora si riflette su come il messaggio della scrittura che ho studiato può influenzare la mia vita quotidiana. L'ermeneutica, dall'altro canto, è un'arte perché richiede una abilità per poter applicare correttamente quei principi e quelle regole. Scusatemi. Se io per un momento mettiamo sempre lo stesso esempio del pasticcere. Se per un momento mi mettessero a me insieme a un chef pasticcero e ci dessero a entrambi una ricetta, ci dessero gli stessi ingredienti per fare un dolce, anche con gli stessi ingredienti i risultati saranno molti diversi perché il pasticcere ha un'esperienza e un talento che io non ho. E allo stesso modo l'ermeneutica è un'arte perché chi ha dedicato più tempo allo studio della Bibbia e seguendo i passaggi interpretativi otterrà migliori risultati. Allora, qua riusciamo a capire che l'ermeneutica è quel ponte che ci collega. Io ho preparato questo perché tante volte noi non ce ne rendiamo conto, ma quando studiamo la parola di Dio, l'ermeneutica è quel ponte che oltre a collocare il lettore nella epoca dello scrittore, mira ad abbattere quelle barriere, ad accorciare quella distanza culturale, quella distanza storica tra l'autore biblico e il lettore moderno, rendendo possibile di applicare quei messaggi eterni alla vita di oggi. Il verbo ermeneu lo troviamo nella Bibbia e vediamo questo riassunto di quanto abbiamo detto fino ad ora. Noi come esempi biblici troviamo, vi ho scritto questi quattro versetti perché? Perché ermeneo è un verbo e volevo leggervi questi passaggi. Matteo il capitolo 1, il verso 23 dice
ecco la Vergine sarà incinta e partorirà un figlio al quale sarà posto per nome Emanuele. E lo scrittore userà adesso il verbo ermeneo che dice che interpretato vuol dire Dio è con noi. Allora, quando a me mi vengono detto quel figlio sarà chiamato Emanuele, se io non ho l'interpretazione potrei dire qualsiasi cosa di quell'Emanuele. Cosa significa Emanuele? Ah, Dio è buono o no, Emanuele vuol dire Dio è un Dio giusto. Ma qua lo scrittore usa proprio questo verbo ermeneu per portarci l'interpretazione, il significato di quella parola. Noi oggi sappiamo che Emanuele vuol dire Dio con noi perché c'è stato qualcuno che lo ha interpretato per noi. Marco, il capitolo 5, il verso 41, dice, e presala per mano disse a lei, alla ragazza, Talita cum, e qua si usa il verbo ermeneo che interpretato è ragazza, ti dico, alzati. Se non avessimo quell'interpretazione, la gente potrebbe dire qualsiasi cosa riguardo a Talita Kun, che è un termine che sicuramente proviene dall'aramaico. Giovanni capitolo 1. Il verso 38 dice Gesù, voltatosi e osservando che lo seguivano, domandò loro, che cercate? E lì gli dissero, Rabì. E qua troviamo il verbo ermeneo, che interpretato vuol dire maestro. Noi oggi ogni volta che andiamo a cercare nella Bibbia che troviamo la parola Rabì, sappiamo che significa o lo interpretiamo come la parola maestro perché Ravin non può essere chiaro per molti, ma dopo che abbiamo avuto questa interpretazione, ogni volta che la leggiamo non facciamo fatica a dire di che significa maestro. E per ultimo, Luca, il capitolo 24, il verso 27 dice, e cominciando da Mosè e da tutti i profeti, e spiegò ermeneo in tutte le scritture le cose che lo riguardavano qua. Gesù, dopo essere risorto, si mette del tempo per spiegare ai suoi discepoli che già dal tempo di Mosè fino a tutti i profeti parlavano del Cristo. Allora li aprì l'intendimento sulle scritture. Questi strumenti servono proprio a quello, a riuscire a capire, anche se loro avevano queste profezie che datavano da 600 1500 anni finché non viene il Signore e li spiegò, li interpretò le scritture, loro non riuscirono a capire che parlavano del Cristo. Allora, il termine ermeneutica non significa semplicemente tradurre da una lingua all'altra, ma piuttosto quando usiamo questo termine ci riferiamo alla spiegazione o alla decifrazione di ciò che viene espresso per scritto o verbalmente. In un certo senso siamo tutti interprete di ciò che ci viene detto. E per questo argomento voglio mettervi alcuni esempi per renderci conto di quello che sto dicendo, perché il linguaggio non si compone soltanto di parole. Andiamo a vedere un esempio che che è molto pratico per noi oggi. Noi oggi messaggiamo attraverso i social network. Allora, quante volte non vi è capitato che vi impegnate a scrivere un messaggio per la persona, cercate di essere molto dettagliati, molto accurati e ricevete una risposta semplice? Allora, nel messaggio c'è questo che è chiamato il tono, perché il tono praticamente è una interpretazione che io do al messaggio. Mettiamo questo esempio dell'immagine. Quando la persona scrive, si mette del tempo e come risposta riceve un semplice va bene, la persona può interpretare di che chi le sta rispondendo è arrabbiato con lui o ha messo quel puntino, per cosa ha messo quel puntino lì alla fine. E allora
lo può interpretare da una maniera quando la persona che ha inviato il messaggio, l'autore, semplicemente stava dando una risposta serena a una domanda. La lezione ermeneutica che noi possiamo trarre da questo è che il messaggio non sta soltanto nelle parole, ma nel paratesto. Sono quei segni di punteggiatura, la velocità della risposta. Guardate che nella Bibbia e nell'originale mancano i punti fermi e allora si può prestare a mille interpretazioni. Abbiamo un altro argomento riguardo al linguaggio e il contesto culturale. Se noi oggi parliamo del pane, una persona di oggi può pensare, ah, bene, il pane è il pan bauletto che prendiamo tutti i giorni o quando vado a prendere il pane al supermercato. Anzi, molti dicono, no, oggi il pane lo identifico come carboidrati, devo mangiare meno pane perché questo mi fa male alla salute se voglio perdere dei chili. Ma quando parliamo a una persona del primo secolo, del significato del pane, per loro rappresentava la vita stessa, rappresentava il frutto del lavoro dei mesi o l'unica fonte di sostentamento. Senza pane si muore. Allora la lezione ermeneutica che noi troviamo qua è che se non entriamo nel mondo dell'autore, noi leggiamo il pane quotidiano, dacelo oggi, come una richiesta banale, perdendo il peso drammatico che aveva quella preghiera nel Padre nostro. Abbiamo altre cose che arricchiscono questo dialogo ed è il codice letterario. Ci sono dei segnali sparsi attraverso di tutta la Bibbia che quando gli scrittori le hanno messo e volevano comunicare un qualcosa. Ho scelto questa del pozo perché noi nella scrittura diverse volte troviamo come ci sono stati questi incontri tra un uomo e una donna vicino a un pozzo. Ricordiamo il caso di Isacco, il caso di Giacobbe, il caso di Mosè. Lo scrittore, in questi casi determinati, voleva mettere al lettore nell'attesa della nascita di una relazione, di un matrimonio. Isacco, Giacobbe, Mosè, le loro mogli, quando vengono presentate per la prima volta nella Bibbia, tutte stavano vicino a un pozzo. Allora lo studente di oggi può pensare a un incontro casuale in un luogo di campagna, ma il lettore antico capiva immediatamente, ah, qua sta per succedere un qualcosa, un fidanzamento. È come quando noi in un film oggi vediamo a due persone sotto la pioggia e che si aspettano lì quell'incontro. Cosa ci stiamo aspettando noi quando vediamo questo? Ah, sta per arrivare quel momento romantico, quel bacio sotto la pioggia. La lezione ermeneutica, allora, che impariamo di questo codice letterario che c'è nella Bibbia e che dobbiamo riuscire a capirlo per trarre quel significato è che se noi non conosciamo questi generi letterari, e questi codici dell'epoca interpreteremo qualsiasi momento che ci porta alla scrittura come una cronica o come una tecnica narrativa che è passato senza prendere il vero senso di quello che l'autore voleva dirci. Ora, siccome stiamo trattando questo argomento con il popolo italiano, c'è questo premio Nobel di letteratura, Luigi Pirandello. Lui in una delle sue opere ha scritto il seguente brano che vi voglio leggere. Ma se è tutto qui il male nelle parole, abbiamo tutti dentro un mondo di cose, ciascuno un suo mondo di cose, e come possiamo intenderci, Signore, se nelle parole che io dico mettiamo il senso e il valore delle cose che sono dentro di me, mentre chi le ascolta inevitabilmente le assume col senso e col valore che hanno per sé del mondo che egli ha dentro. Qua, in questa affermazione,
riusciamo a attrarre una sostanza di questo che stiamo parlando, di linguaggio, il che vuol dire che le parole sono come un contenitore vuoto, che nel momento in cui io le esprimo, le riempio di quel mondo che io ho dentro, ma non è sicuro che la persona che le riceve riesce a mettere lo stesso contenuto in quelle stesse parole, sicuramente metterà del suo. Quante volte non ci è capitato che parlando con una persona e volendo dire un qualcosa, la persona ci interpreta da un'altra maniera, mette il suo contenuto e perde il senso. Allora, noi quando dovremo o gli incaricati di tradurre dalla lingua ebraica, c'è quel linguaggio e quelle parole, questi contenitori vuoti che devono essere riempiti. E quando noi andiamo a vedere alcune parole come amore, giustizia, fede, sono queste scatole vuote che di solito noi riempiamo. Pensiamo per un momento alla parola amore. L'autore biblico ha riempito questa scatola d'amore volendo mettere la giustizia, la fede come quella importanza della salvezza. Ma oggi noi come studenti moderni in questo periodo, quando leggiamo questa parola, sicuramente noi in quella scatola, amore, metteremo un'emozione romantica. A volte i ragazzi basta con un like su Instagram e già per loro questo significa amore. Il risultato che otterremo è che usando la stessa parola non ci stiamo capendo perché io do un significato, la persona ne dà un altro. E vi faccio questo esempio che mi è sembrato molto pratico. Se io oggi ti dico di pensare alla parola padre, per un momento per te cosa significa padre? Per qualcuno può significare protezione, può significare guida, può significare amore. Per un'altra persona che aveva un padre violento può significare autorità o qualcuno che ha perso il suo padre, che è andato via in un divorzio, può significare assenza o può significare conflitto. Oggi noi stiamo mettendo su quel contenitore e lo stiamo riempiendo con la parola padre. E allora la nostra conclusione come ermeneutica è che quando noi stiamo leggendo il Padre nostro, ognuno sta facendo due preghiere diverse perché ognuno sta riempiendo il suo contenitore con il proprio pensiero che ha di padre. Allora il nostro compito è cercare di capire cosa intendeva Gesù con questa parola. Se non lo facciamo, noi rimarremo prigionieri nel nostro mondo di cose. Proprio come questi personaggi di cui ci parlava Luigi Pirandello, il testo biblico oggi soffre perché vuole comunicare un senso che il lettore spesso tradisce applicandovi il proprio. L'ermeneutica è l'atto di rispetto verso l'altro. Io mi devo fermare e capire il tuo mondo prima di proiettarvi il mio. E allora qua cerchiamo di vedere alcuni obiettivi che andremo a vedere nel trascorso di tutto questo corso. Lo studente deve conoscere e applicare queste regole dell'ermeneutica al proprio studio della Bibbia. Come un secondo punto, l'uso delle regole interpretative permetterà alle scritture di essere più chiare, comprensibili, edificare la nostra vita quotidiana attraverso di quella. Terzo punto, far suscitare l'interesse nell'uso dell'intera scrittura come fonte interpretativa, in modo che sia la Bibbia stessa a chiarire ogni testo. Non dobbiamo andare a altri libri fuori, la Bibbia stessa dovrebbe portarci delle risposte. Quarto punto, fornire gli strumenti per interpretare in modo più incisivo il pensiero biblico, in modo che gli ascoltatori abbiano una chiara comprensione. Allora abbiamo una sfida per l'ermeneutica oggi, che è abbracciare quella complessità,
L'ermeneutica non è solo un esercizio intellettuale, ma è un atto di rispetto verso la parola di Dio. Noi dobbiamo affrontare la Bibbia con umiltà e preparazione, riconoscendo che la sua comprensione richiede impegno. C'è questa esigenza, la necessità di una disciplina come l'ermeneutica nasce dalla complessità del linguaggio. Abbiamo appena visto come è complesso il linguaggio e questo spesso porta a conclusioni diverse e persino contraddittorie riguardo al significato di un testo. Ogni lingua ha le sue espressioni che non si prestano alla traduzione letterale. In altre lingue ci sono modi di dire, ci sono proverbi, ci sono peculiarità grammaticali o riferimenti o usanze o circostanze locali che possono rappresentare una difficoltà per l'interprete la cui lingua madre non sia questa. In questo caso stiamo parlando dell'ebraico, del greco, dell'aramaico. Anche per chi parla una di queste lingue, alcuni usi particolari possono essere difficili da comprendere. Allora noi come possiamo vedere il percorso tra il lettore e il pensiero dell'autore è spesso lungo e intricato e ciò dimostra l'importanza di utilizzare tutti i mezzi che abbiamo disponibili per raggiungere l'obiettivo prefissato. Torniamo sulle slide un momento. Allora abbiamo qua dei bisogni. È di vitale importanza l'ermeneutica per diverse ragioni. C'è oggi una proliferazione e una emersione di dottrine diverse, errate, che fanno fraintendimento della interpretazione della scrittura. Ci sono differenze di ambienti, ci sono lingue, tendenze letterarie che possono farci inciampare nel capire veramente il testo. Apparentemente in alcuni casi ci sono punti di contraddizione che facendo uno studio approfondito ce ne rendiamo conto di che non è così. O oggi ci sono sorte molte filosofie o letterature che contrappongono la scrittura. Ci sono oggigiorno molti pregiudizi che possono offuscare la comprensione della scrittura, pertanto è necessario comprendere i principi ermeneutici per condurre uno studio oggettivo e raggiungere una comprensione chiara e affidabile della Bibbia. Allora, stiamo arrivando verso la fine e c'è questa importanza. Sulla base di quanto abbiamo detto, una delle prime scienze che uno studente della Bibbia dovrebbe conoscere è certamente l'ermeneutica per i seguenti motivi. L'ermeneutica ci conduce alla corretta comprensione della interpretazione delle scritture, ci libera da errori e contraddizioni madornali nell'interpretazione delle scritture. L'Apostolo Pietro parla di alcune persone ignoranti che mancavano di conoscenza e a motivo di questo travisavano le scritture. Se volete prendervi il versetto seconda di Pietro, capitolo 3, verso 15 e 16, lo studiate a casa. Ci porta a dare alle sacre scritture il loro vero valore e a usarle legittimamente. L'arma principale di un soldato di Cristo è la scrittura. E allora qua sorge una domanda: e se uno non è consapevole del valore e ne ignora il suo uso legittimo, che tipo di soldato sarà? Non c'è un libro più perseguitato dai nemici, ma allo stesso tempo è stato torturato dagli amici che la Bibbia. Tutto questo dovuto a cosa? Alla ignoranza di qualsiasi regola di interpretazione. Allora, l'ermeneutica ci permette di comprendere le diverse circostanze che hanno caratterizzato la stesura della scrittura, come gli autori che parlavano sempre sotto l'ispirazione dello Spirito Santo, ma erano persone di diversa classe sociale e anche con diversa istruzione. Troviamo sacerdoti come Esdra, poeti come Salomone, guerrieri come Davide, anche uomini senza istruzione come Pietro. Abbiamo anche un contesto storico a cui dovevamo stare attenti. Ci sono diversi luoghi in cui fu scritto, allora noi siamo oggi qua in Europa, ma
tanti argomenti ci parlano che furono scritti nell'Asia centrale, nelle sabbie del deserto, sia della Giudea che dell'Arabia, anche nei palazzi di Babilonia. E questo ci deve portare a un'esplorazione della lingua, del dialetto. La parola di Dio ha un'applicazione oggi. Quando noi leggiamo la Bibbia, dobbiamo considerare e dobbiamo considerarla come il suo messaggio si applica oggi alla nostra vita, mantenendo quel rispetto sempre per l'intento originale dell'autore. C'è un'applicazione personale. Come posso applicare questo versetto che io leggo alle sfide della mia vita quotidiana? E c'è anche un'applicazione comunitaria. E io mi devo chiedere anche come posso applicare questi versi che sto studiando e come possono essere utili alla mia chiesa, alla mia comunità. Allora questa guida ci servirà come una mappa per navigare attraverso il vasto e ricco oceano delle scritture. Dobbiamo seguire le regole ermeneutiche che ci aiuteranno non solo a comprendere meglio la Bibbia, ma anche ad applicarla in modo più efficace per la vita. E allora, fino qua volevo fare questa lezione di introduzione. Nelle seguenti lezioni cercheremo di essere un po' più pratici, di metterci del tempo con alcuni esempi, partecipare tutti in maniera di poter cominciare a allenarci. Io vi auguro un buon proseguimento e che Dio ci possa benedire in tutto questo percorso che inizieremo di studio. Pace a tutti.